E' affondata! E ora? Ecco, bravissimo, hai fatto affondare la barca Che significa? E ora non si può stare più? Guarda, è affondata Ti dico che si può Non si può, bella faccia, non si può, fidati Ti dico che si può, fidati No, non mi fido, senti, per favore, esci da casa mia adesso, non lo voglio fare Ne sono convinto, si può Non voglio Va bene, allora, ragazzi, lui è convinto che non si può sopravvivere 24 ore in mare Io sì Non si può Voi cosa dite? Sì, dobbiamo provare? Ok, perfetto, l'hanno detto loro Ma con chi parli? Ma non li puoi sentire Ma che cosa dici? Sono là, non li vedi? Ah, dove? Sono là Dai, forza, vieni, ho vinto io, quindi devi obbedire Ma come hai vinto? Ho vinto io, quindi oggi dovremo stare in mare 24 orettine E dov'è il mare? E qua, vieni, guarda Secondo me moriremo di caldo, moriremo con uno squalo, moriremo di sete, di fame Ma cosa dici? Guarda che gioiellini che abbiamo con questi Nessuno potrà sconfiggerci Sì Lo immagino Prendi il kit di sopravvivenza È tutto tuo Io so già tutto Tutto, è tutto tuo, quello Ah, perfetto, ok Allora Cosa ci faccio con una slab? Te la do in testa? Vabbè, ti è là Sei già bagnato, hai visto? Visto, non si può, non si può Allora, visto che noi vantiamo di questo bellissimo oceano, tra virgolette Sfrutteremo questo piccolo mare per sopravvivere Ok, che in realtà non è un mare Ma tu, è la tua barca, scendi subito Cosa? Va bene Chi sta parlando? Io vado di qua, ciao Ok Kendall Cosa? Scendi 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 da dove? Scendi subito dalla mia barca Oh, vado di qua No, io vado di qua Non si provare, eh? Sono già sopra Si provare Porca miseria, non riesco a risalire lì Fammi risalire Via Non l'ho visto No Ciao Kendall Vai, vai La sfida parte adesso Aiuto Aiuto Oh mamma mia Giro in tondo, giro in tondo Oh no Aspetta, aspetta Prendi il timone Prendi il timone Quale il timone? Non c'è nessun timone No, calma, calma Prendi il timone Allora, facciamo così No, ci penso io Te la rompo Ecco, aspetta Rimani fermo Rimani fermo Aiuto, è stata una pessima idea Ma perché non me la rompe la barca? È stata una pessima idea Ma che cosa? Dai, ti ho lanzato l'ascialuppa Ma dove sei? Oh, dai Ci siamo Mamma mia Il mal di mano No No Che Che Aspetta Ma che schifo Che è dal mamma mia Molto meglio Allora, vediamo Dobbiamo sopravvivere 24 ore in mare Sì, è già iniziata molto male Allora, visto che dobbiamo sopravvivere Dobbiamo procurarsi anche qualcosa da mangiare Senti, ascolta Tu prendi la tua barca Altrimenti non ti vedo in faccia Prendi la tua barca Ok Vai Ecco qua Però non so pilotarla Aspetto, ho bisogno di un gozzo d'acqua Si voleva proprio Ma dove l'hai lanciata la cassa? Hai afferrato il sole Hai afferrato il sole Ma cosa? Ho afferrato la tua faccia La mia faccia Ah, ecco Non la vedo Ma guardate Togli subito questo filo Togli subito questo filo Vai, bella faccia Ti seguo Vai Anzi, vieni qua Ti trai Vieni di qua Ma cosa stai facendo? Vieni No No Dove stai andando? Trai Porca miseria Ma porca miseria Allora, dobbiamo pescare per sopravvivere Quindi vediamo Prendi la tua canna da pesca Vediamo chi pesca il pesce più grosso Guarda, là c'è un pesce No, no Ehi, mi stai comprendo la visuale Togliti dai piedi Vieni qua Vediamo Vediamo a bocca Vediamo Ecco, sta boccando Alla bocca Preso Cos'hai preso? Merluzzo crudo Che schifo È come te lo cucini, sentiamo Ho portato dei blocchi Che possiamo utilizzare Ad esempio io Mettendomi qua E andando un attimo Giù di qui Posso fare un'impalcatura No, no Non vale Quello è così Eh, adesso non sei più in mare No, no Eh, vabbè Sono in mare Adesso No, no, no Un vero uomo Guarda come fa Va bene Sto sempre Sto sempre nella barca Mi mangio il merluzzo crudo io Qui, guarda Posso posizionare una fornace No, io me la mangio crudo Ma che schifo Ti mangi il merluzzo crudo? Sì Guarda, ho messo queste cose Quindi Non utilizzerò mai la tua fornace Possiamo far così Metto anche un fuoco da cazzo Un vero lupo di mare Si mangerebbe il merluzzo crudo Ah sì, eh Vediamo Io c'ho un diamantino qui Lo vorresti? Dove? Zirati No Dietro di te Zirati Non lo vedo Dietro di te Ma ti stava boccando il pesce Non l'hai neanche preso Sono qui Mi hai distrato Vuoi il diamante? Dammi il diamante Oh Dammi quel diamante Porca miseria Guarda, te mi hai rotto tutta la barca Non ti do un bel niente Sai, se lo vuoi Te lo devi andare a prendere Oh, lo pesco Dov'è? Lì Là sotto Oh Mi hai preso la barca Andiamo qua Andiamo di qua Dov'è la tua barca, Kendall? Dov'è? Dov'è? L'uomo di mare Dov'è? Eh, dov'è? Dov'è? Oh, sono qui Sono qui Guarda che fortuna, Kendall Cosa? È arrivato un mercante Proprio nell'oceano Qui Oh, arrivo, arrivo Vediamo che cosa commercia Oh, porca miseria Ma io non ho tutti questi smeraldi Kendall, ma questo Scambia la conchiglia di Nautilus Te la smetti di bere l'acqua? E cosa serve? Eh, la conchiglia serve per fare Quella specie di condotto Che serve per fare qualcosa Non mi ricordo Valla a prendere, valla a prendere Ce l'hai tu Eh, no, no Non possiamo Perché ormai stiamo facendo la challenge Non posso andare sulla terra La faccia, stai scherzando? Eh, no, non possiamo Possiamo solo stare qua La mia barca Possiamo Oh, non mi tirar fuori Ma guardate Ecco, è la mia barca Ciao, mi ne vado Sì, è la tua barca Vieni qui Sono stancato Ah, sono le correnti Lupo di mare Meccati questo Ma sì, è guerra No, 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 no Scherzavo, scherzavo Allora Ti chiedo un'ascia in testa Fermati, fermati Dobbiamo procurarci del cibo Guarda cosa faccio Preso Ho preso Come hai fatto? Un pesciolino Guarda, adesso abbiamo il signor Salmone Anche qua Buono, lo mangiamo Eh, vediamo Se lo mettiamo qua Che cosa possiamo fare? Aspetta, proviamo a cuocerlo Oh, porca miseria Prendilo Prendilo, scappato No, no, no Ecco, lo sapevo Bravo, ecco Ammazzo io, tranquillo No, non lo devi ammazzare È morto Ecco, perfetto L'hai fatto fuori Guarda, è galla, è galla Ma dov'è? Qua, guarda, lo vuoi? Ma dai, ma l'hai fatto fuori Ma poverino Eh, ho capito Bella faccia Dobbiamo sopravvivere in qualche modo Guarda, c'è un altro Sì, ma non farli fuori tutti Che si servono quei pesci Non farli fuori A cosa ci servono? La farina d'ossa hai preso Eh, a che serve? Hai preso della farina d'ossa Potrebbe servirsi Ma come cosa serve la farina d'ossa? Ma sei stupido, fura Ma cosa serve? Oh, oh, oh Mancando Oh, oh Ma ti pare che Non sai nuotare? Ti pare che non so nuotare T'ho fregato la barca, stupidino Ma ancora Ci sono delle piovre qua Possiamo utilizzarle Delle che? Delle piovre Delle piovre Delle piovre Beccati questo Ok Non mi ha droppato assolutamente niente Vieni per la faccia Ti pesco Mi dai una mano invece di fare Ma smettila Beccati questo Oh, no Mi ha tirato addosso tutto Ti ho quasi preso Ti ho preso Te la fai finita? Te la devi far finita No, la mia barca No, la mia barca Vieni qui, barghina È affondata E ora? Ecco, bravissimo Hai fatto affondare la barca Che significa? Ora non si può usare più Guarda, è affondata Prova a prenderla Oddio, non si può usare Oh, ma No Ma che cavolo No, non romperla Ve la faccia Non si può usare più Abbiamo rotto la barca No, è affondata Lasciala lì È un relitto Bravo, complimenti È un beliccio Ma cosa è successo? Aiuto, aiuto No, vieni su Ma sei in pazzo Vieni su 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 Ma non sai nuotare? Porca miseria Ma che schifo Ho un'altra barca Per fortuna Dai No, aspetta Dobbiamo trovare un modo Ma cosa dobbiamo trovare un modo? Non si può più portare a galla Sì che si può Guarda, hai visto? L'hai distrutta Ma come abbiamo fatto a bucarla? Boh, non lo so Come abbiamo fatto a buttarla giù di sotto? Ho una sacchia di inchiostro Una sacchia? Una sacchia lì Ecco Bravo, fai affondare tutto Ma Che miseria Io non ne posso più Io vado a uccidere questo villico Vediamo Che cosa possiamo fare in mare? Non stiamo facendo Nulla di costruttivo Stiamo solo facendo gli stupidini Dobbiamo creare una base Una base proprio incredibile Sì, sì, sì Bla, bla, bla Bla, bla, bla Ti prendo quella Ma cosa stai facendo con i lama? Cerco la casa Disputano No, non li uccidere, poverini Dai, Kendall Sei un assassino Dai No, non uccidere lui Che lui è prezioso Ma dai, ma gli uccisi là Ma dove è la mia barca? Ma sei proprio cattivo Vieni qui, villico Vieni qui, villico Vieni qui, villico Ma se io faccio così l'affondo Come ha fatto a affondare prima? Affonda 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 Non affonda, Kendall Io direi che abbiamo fatto tutto quello che si poteva fare Se non una base Esatto, io direi che adesso me ne vado a casa Ciao No, non te ne vai a casa Aspetta, aspetta Dobbiamo creare Guarda Dobbiamo creare una casa qui Poi potremmo dire che siamo sopravvissuti in oceano 24 ore, Kendall Sì, sì, è vero, è vero Dammi una mano, dai Non andare via Sì, sì, sì Dove stai andando, scusa? Mi sto portando alla barca, ciao Oh, sto affogando Oh, Kendall Guarda che perdi la challenge, eh, se finisci Ok, arrivo Però dobbiamo fare Atlantide Sì, sì, stiamo facendo Atlantide Proviamo i blocchi Proviamo Proviamo Facciamo Atlantide, dai Così potremmo dire di aver vissuto veramente sott'acqua Eh, appunto Vai, proviamo Così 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 Togliti dai piedi Ahia Che poca vita Vediamo Ecco Ma non hai tolto l'acqua là sotto Lo devi togliere Ecco Scava adesso Guarda Oh Oh Aspetta che metto delle altre buote Casa mia No, no Che casa è tua No, mi sto affogando Aspetta Ti metto questo Ok, fai un altro buco di qua Che ti faccio una finestra Fai le finestre ovunque Eh, fammi un buchettino Te lo sto facendo Ecco qua Così Ecco, perfetto Fanno un altro Bravissimo Qui Oh, sto affogando Aiutami Oh Perfetto Che bella casa Fammi entrare No, non entrare Ok E ora come facciamo? Puoi andare un po' più là? E ora come facciamo? Scusami No, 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 no Poca vita, poca vita Va facciamo Non c'è altro modo Ma beccati questo, maledetto Così c'è il modo Oh, ma guardate L'hai tirato di sotto Casa mia Sì, sì, casa tua Oh, ha una perdita a casa tua, Kendall Come mai? Guarda che bello Guarda che bello Che bello Che bello Che bello affogare nel mare Che bello Non l'ho fatto la pipì Non l'ho fatto la pipì 24 ore per un cidere Kendall in mare Ecco No, sto fermo Non sto affogando Sto affogando Ecco, ecco Te lo meriti Te lo meriti Ascolta Io me ne vado Perché non ne posso veramente più Non te ne vai Quindi ti lasci in oceano Eh, me ne torno a casa Questa challenge è incredibilmente difficile Aspetta, vieni qua Vieni a guardare prima Guarda che bello Guarda che bello Sono qua Che bello Abbiamo Entra Entra dentro No, no La vedo da qua No, entra dentro No, no Non entro dentro Sto qua Perché no Col cavolo che entro dentro Non ti vedi? No Non mi fido proprio per niente Vediamo È bellissimo Che cosa hai creato? Entra Dai, fa vedere Va bene Entra dentro E rompi l'ultimo blocco L'ultimo? Sì Vado? Guarda che bello Io adesso nuoto E tu mi puoi vedere qua No, ma è bellissimo Lo so che è bellissimo Te l'ho detto Ma che bello è Hai ragione No, ma si può vedere tutto Ma se arriva uno squalo Adesso Eh, beh A fare i tuoi Io me ne vado Ciao No, no, no Come faccio ad uscire Kendall Fammi uscire Fammi uscire Hai voluto fare una sfida Adesso esci Ciao Buona notte No, no, no Aspetta Porca miseria No, devo uscire Devo uscire Ecco qua Mamma mia Che rassa di amico Ma dove sei andato? Ma dove sei? Kendall Non mi dire che sei andato a dormire a casa mia Che Se sei a dormire a casa mia Ma dove sei? Kendall Ma guarda te È andato a dormire a casa Oh, Kendall Un ladro Ti ha rotto la finestra Porca miseria Polizia Polizia Chi è stato? Chi è stato? Io no Ma che cavolo Ora entra freddo Vengo a dormire da te Bella faccia Sì, vieni Bella faccia Bella faccia Bella faccia Eh Un ladro mi ha rotto la finestra Vengo da te Qualcosa Va bene Ragazzi Da me E questo dormiglione è tutto Ci vediamo domani Con un nuovo fantastico video Ciao Ecco di questo Ciao Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti